Previsioni meteo per venerdì 13 marzo. Al nord si rinnovano condizioni di bel tempo grazie alla presenza dell'alta pressione. Cieli ovunque sereni o poco nuvolosi fino a sera. Al centro bella giornata di sole su tutte le regioni con cieli sereni o poco nuvolosi sulle tirreniche. Lieve variabilità interessa l'Abruzzo e le Marche. Al sud persiste una certa variabilità tra Sicilia settentrionale, regioni adriatiche e dorsale meridionale con residui e isolati fenomeni ben soleggiato su Campania e Calabria tirrenica. Venti deboli variabili. Mari poco mossi. Temperature stazionarie.